L'estasi della spada e della carne Muscoli sudati e rabbia Guerra Leonida e Iprodi Trecento sono morti Non ho già sacrificato abbastanza per il tuo sogno di una Grecia unita, Temistocle Un re Un marito Vendichiamolo Solo gli dèi possono sconfiggere i greci Tu diventerai un dio re Per la gloria Guerra Attaccherò la Grecia con ogni nave della mia flotta Quella donna ha venduto la sua anima alla morte Porter a con sé tutto l'inferno Oggi danzeremo sulle schiene dei greci morti Tu non sei un dio Sei solo un uomo Allora della gloria Tutti dovranno vedere Che noi abbiamo scelto di morire in piedi Pur di non vivere in ginocchio E' Quindi Animate